con la sua seconda facci sognare ho detto sognare, non fermare non fermare è stato preso hai fatto preso al basso ma porco diamo si ferma in mezzo dopo se prendi l'erba ti fermi non c'è un cacchio da fare vai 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 andiamo il senso hai fatto un po' sessizio ha, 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 ha la sua scuola ha, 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 ha Grazie.